Problema, è da principiare sa giustra l'ultimo gioco per stamani, dopo rimetteremo i premi. Dunque, è da giocare a Chiapparugioni. Chiapparugioni è un gioco che consiste a conquistare un rugiano. Per conquistare un rugiano di sicuro non ci vuole mica avere un'armata con l'armi, ma a l'arma possibile all'università e a conoscenza. Dunque ci sono domande da 8 rugiani a Corsica settentrionale, Unepio, Agustera, Bastia, eccetera, Corsica nord-occidentale, Falasor, Magliursani, Balagna, il centro Corsica, Caccia, Iuellina, Oniolo, eccetera, a Castagniccia, con Rustino, Lampugnani, eccetera, varie rustie, Uvio Morbu, con a Piaggia Orientale, Rogna, Andà, Uliamone, con due Sevi, due Sorve, eccetera, non dico mica tutto, se no ci veda a mezza giornata, Punenti Sultano a Gravona e Accio e poi o Sultanaccio menziono cu di sicuro Bonifazio a Piandavetto, Bortivecchio, l'altra bocca. Buona, abbiamo 3 squadre qui in finale oggi che sono i Maiò qui e mi ha presentato un liceo Giulio Antonini, un capisquadra e dopo tutta la squadra. Quanto? Gruppo Giuliano. Kevin. Dopo c'è la squadra dell'università, un capimaccia ne. François Albert, Dopo c'è Marina, Pierui. Stéphane, E poi, Maria Francesca, infine, c'è la squadra di Uvinusello, che non è mica a squadra antica, ma una nuova squadra di Uvinusello, un capimaccia. Maria, Émilie, Lorine, Cristina. Bon. Allora, regole semplici, abbiamo principiato con un fondo qui, ma un amico un vantaggio è giusto per darci un ordine e per stare lì così. Pidetti un colore di cavalletto, pidetti un colore di noi, l'altro. Dunque, Corti, Università Sarangiato, Finuseto in turchino e Giulio Antonini in arancio. Vabbè, dunque, c'ho la pila di biribi di noi, i 2 biribi. François, Lampadou. Dunque, hai tirato un tema e ambienti. E Rugioni. Dunque, Castagniccia, no, qui sei più morto, ma Giulia sparta i carti. Cristovano, se tu mi puoi aiutare perché i carti ce la spartali in rugioni e così andrà più facile, scusate. Break. C'è un tempo misurato per rispondere o Cristovano? Contiamo in grosso un minuto? Un minuto? Per poter rispondere, così di no, dobbiamo stare troppo presto, un minuto? No, ma un tempo di consultarsi perché quantunque c'è una logica di squadra, quantunque, un tempo di consultarsi. Attenti, mica telefonini, Siamo un esame qui, Dunque, manteniamo. Dunque, il tema era ambienti e siamo in Castagniccia. Ti ringrazio. Allora, già che c'è spicchietti che è più pratico così, ambienti, chi fiume e di noi
una di pieve di Agastaniccia. Chi fiume è la Ligiani? Buona risposta. Dunque, in questo caso qui continuiamo. Allora, biribi, un punto. Due, dunque, avanzi di due, detto voli. Dopo calcoletti i punti che avete, Rammento che facciamo partita in 15, sono i principianti in 15, ma è per andare più presto a finale. Dunque, Liamono, o Sultanaccio, dunque, è un mezzogiorno qui, e Udema per piacere, Arte. In Limonti di Guscionu c'era nata una zittetta. Come si chiama su canto qui? In Limonti di Guscionu, a Nana di Guscionu. Ah, merda, je chante. Arte. È scritta nella questione. Secondo la leggenda, questo mi conviene. Secondo la leggenda, chi re scavò nel 1420 i 180 scalini nella rocca calcarea di Bonifacio. Chi re? Se è più precisa mi conviene, perché il re d'Aragone è la risposta, ma se è più precisa mi conviene di più. Bon, l'accordiamo. No, chi è Alfonso V? L'accordiamo, ma chi è Alfonso V? Ok, c'est bon. Allez, tira torna. No, è più Alfonso V che il re d'Aragone. Più chi contava di Alfonso V, ma fine bon. 5 giocher, poi tira 5. Avanti, poi ti ritorni i biribi. Si ti ritorni i biribi, non t'ho giocher. No, non mica da giocher. Castaniccia, sì. Udema, ambienti torna. Chi è un fiume che sbocca? Chi è un fiume che sbocca a Nivoletti? Un fiume alto, buona risposta. Continuiamo. Allez, biribi. Non abbiamo il tempo a fare un bicchiettetto. Vabbè, dunque, Rosso, Punenti Sultano, che tema è? L'arte. Con chi era fatto un cappello da latta? Con chi era fatto un cappello da latta? Qual è che ha fatto la questione? Con chi era fatto un cappello da latta? Quarana? No, era qua a Baglia. Cambiamo squadra. Allez, saltiamo a Uvinusetto. Chi c'è? Ah. Di un incoraggiamento. Allora, 3 è un tema vedremo, politica. Balagna, dettimi una carta Balagna, va piacere. Balagna. Politica. Da poi il 2009 a quale appartiene il semaforo di Capocavallo. Da poi in Balagna, di sicuro.
da poi il 2009, a quale appartiene il semaforo di Capocavallo. Il proprietario, quali sono? Il proprietario. La sapete mica? Era il conservatorio di un litorale, era una personalità pubblica. Cambiamo squadra e andiamo a Jules Antolini. Dunque, sempre politica, 5 avanzati di 5. Io. È lo stesso, al principio, dopo la strategia viene dopo. 5, dunque, che ragioni è? Politica, scusate. Uso Tanaccio, in politica, nato in 1920 in Sotta e morto in 2000 in Bastiglia. Sto chirurgico fu ministro di De Gaulle e di Pompidou. Qual è? De Gaulle e Pompidou, nato in 20, morto in 2000, originario di Sotta, nato in Sotta. Sarà parente con il professore dell'università. Sarà. Mica. Stato chirurgico a Marseille, se non mi sbaglio. Era Joseph Comiti. L'università, a voi altri. I biribi non aveva una domanda in Joker, torna Joker, allora Joker e dunque Castagnicci Ambienti, Castagnicci Ambienti, dammi una carta di Castagnicci, fa piacere, ti ringrazio. Castagnicci Ambienti. Chi bocca permetti di francare dalla Ligiani a Orezza. Quanto ne faccio? 13? Al momento ci sono. Dunque, tirani torna, continui di qui, 10 punti dunque. No, qui è per la carota 10 punti, quantunque è... fare l'incetta e torna. Torna a giocare. Spero con mica Castagnicci. Cos'è? Allora chi è? Che hai scelto? Ambiente di no. Diamolo dunque in ambiente torna. Seriera Asarera dunque è confinante con una comuna di Corsica Soprana. Quali sei? Asarera o Seriera Asarera è confinante in frontiera con una comuna di Corsica Soprana. Quali sei? No, guardi. Era mosso. O Bardiano. A Ovinoseto. Ovinoseto dunque a casca di no, Liamono, no? Già. Chi... Joker? Mi dà una carta di amore. Ambienti sempre. Chi è l'altro nome di l'Alpana presenti in una riserva di Scandula? L'Alpana?
Dimmelo in francese, nel primo tempo. Le Balbuzard. Ie, in corso. Chi è il Balbuzard? C'est l'aigle pêcheur. Le Balbuzard. Allora, dimmela Aigle Pêcheur in corso. L'aigle. Ie? Pescator. No, l'aigle. L'agula pescator. Gli diamo risposte. Di l'agula marina. Vabbè, continuate. L'agula marina. E il Balbuzard era di una buona risposta. Uno, politica. Politica, Chirugione, Liamone torno. Castaniccia. Ti ringrazio. Dunque, in politica Castaniccia ci capisci. Nato nel 1903, una Petra di Verde, non è mica Gianchita la moglie. Nato nel 1903, una Petra di Verde, su scrittore e insegnante fu di mossa di Amura, ma antifascista, resistente e comunista. Qual è? Qual è? Conosciuto, conosciuto. Nel 1903, dato nome a uno stabilimento in Bastia, per aiutare un po'. Nome a uno stabilimento di insegnamento in Bastia. Conosciuto per chi delle eccezioni di quelli di Amura. Non lo so. E di Giovanni di Agrotta, Simon Jean Vinci. Le vieux lycée. Passiamo a mani a Giulio Antolini. Ibilibi. 6 è una questione in ambienti. 6. Ho già lo nemico autore. Ieri era qui, mi pare. Molto bene. 6. No, ma un'amica qui che conta sui punti. Dunque, politica in Castaniccia, politica al XVIII secolo. Gli ambienti, scusate, quanto comune compone il territorio di vie di Castaniccia in un parco naturale regionale di Agostica. Quanto comune? Il territorio di vie, dunque, di Castaniccia in un PNRC. Quanto comune? Dunque mi ci vuole un numero, una cifra. Di una cifra così, non so, quanto comune? 58. No, era 44, manco male. Bravi. Allez, l'università, a voi altri. 5 per una domanda in società. 5. Un centro, dunque. Qual è che mi dà una domanda? Società, secondo il proverbio, che frutto è assai apprezzato dai neolinchi? Secondo il proverbio, che frutto è assai apprezzato dai neolinchi? Yelua. Secondo il proverbio, non passi come i neolinchi in Antalua. Perché in su forse non ne cresce mica. Bravi, bravissimi. Sei neolinco, no, soga? Allora, mica possibile, giochino, boh. Pare ne vuole, Telefoneggia? Per Marina Sutanaccio. Culà, e dunque hai scelto? Società,
C'est votre dernier mot? Società. Quali è a città Pumuntinca dove si diceva che c'era sale zinzale? In Portivecchio di sicuro. Bravi, bravi, sale zinzale, Portivecchio. Allez. Che telefoneggia o... Castagniccia, sì. Quanto hai di punti in Castagniccia? 13, no? 12. Ulla. Dunque, dettimi a Castagniccia per piacere. Ambienti. Qual è l'arboro che ha dato il suo nome al paese di Carpineto? Qual è l'arboro che ha dato il suo nome al paese di Carpineto? Carpineto. Tu sei di Castagniccia, no? Allora, tu, Castagnicciaio. Un Carpine, è giusto. Lampadonna, fa piacere. Attenti. No, lampaludona. Va bene. Tre, avanti di tre e è una questione in società. Urgente. 100 società, una carta per piacere, quelle che mi voglio. 100. Come si chiama la confraternita di Gorti? Sant'Eovalo, buona risposta. Continueremo. Torna su città 4. Chi saria? Liamone, una carta per piacere. Società. Qual è un bandito di Cinarca? Monda conosciuto, chi fu scappato, chi fu scappato in Bastia nel 1935. Conosciuto assai, forse più conosciuto. Spada. Andrea Spada, buona risposta. Continueremo. Sempre su città 6. 6. E qui. Centro. Su città no centro. Quali fu un poeta a scrivere nel 1975 a Pagliera degli Impiccati in omaggio ai condannati del 1774 in Corsi? Quali fu un poeta 75 a Pagliera degli Impiccati cantata da Viletta? Qual è l'autore? Ali? Credo che gli tanti Ramuro. E Gian Teramurocchi, Loreto di Casinca, buona risposta. Avanziamo. Gian Teramurocchi che creò questa magnifica canzone. Due per una domanda in politica. Ali. Usutanaccio, per piacere, in politica usutanaccio. Non abbiamo mica politica nello sottolancio. Oh, appena. Merci. In che annata Giancarlo Ossucci fu eletto mere di Bonifacio? In che annata? Come ho detto a me, in che annata, in che anno fu eletto Giancarlo Ossucci mere di Bonifacio? E vi do un po' di ragionamenti, un mandato dura 6 anni, non dico nulla, ma dunque
Dunque il ragionamento ci porta alla data di 2008. per chi 2008? Dunque è il suo secondo mandato, dunque facendo i conti è 2008. Magnifico! Ecco una risposta intelligente. Allez, continuiamo. Lampa i biribicchi, se no a momenti è notte. Giochera. Telefonite? Giochera, torna giochera. Ti faccio in 10 punti, rifletti. Aio. Allora, capicorso, dunque una carta e a scelta di patrimonio, pizzetto patrimonio che non è mai cascato, ambiente, società, politica, arte o patrimonio. In capicorso aio società, i pagani, gli italiani, i betti in uso paese di Nonza dereno subito due fontane. Qual era? L'italiano i betti in uso paese di Nonza. Dunque si tratta di un martirio o una martiria. Ieri è una santa di sicuro. No, era Santa Giulia. Santa Giulia. Passiamo al Vinusetto. 4 11 ambienti in che paesi, in che regione? Quattro dunque in Sutanaccio, dunque ambienti in Sutanaccio ce n'è bisogno. Quali è un uomo di l'associo di difesa dell'ambiente in Bonifacio? Quali è un uomo di l'associo di difesa dell'ambiente in Bonifacio? Chi direi tu? Chi direi tu? La Manama Verdani. Un uomo di l'associo di difesa dell'ambiente. È un sicuro con l'Etari. Non ne ricordo più. ABCDE, Associazione Bonifacienne, eccetera. Cascana ABCDE. Passiamo a Antolini. Diretto da Vincent Cucchi. Allora, una domanda in patrimonio, infine. Saltiamo di 3. Dunque, chi vogliono è, per piacere? Qui sua. No, potete scegliere. In patrimonio in Liamono, in una marina d'Alata, in nuovo gioco, sotto l'acqua, un vero tesoro fatto di moneta e oggetti di un terzo secolo, un tesoro di lava. Buona risposta. Continuiamo. Allez, i biribì. Dunque una domanda in arte in che regione? In arte in Castaniccia. Ti ringrazio. Una delle due patrizie originaria di Pentaquadela. Una delle due patrizie è originaria di Pentaquadela.
Qualissa è? Patrizia Cataceca. Buona risposta. A Benta Guadela. Allez, continuiamo, Vinusì. Jules Antolini. Nortibor. Ambienti in Fiumorbo. Ambienti in Fiumorbo, ambienti. Quali sono i 3 principali varietà d'arbori che si trovano giungendo al paese di Poggio di Nazza? Quali sono i principali varietà d'arbori che si trovano giungendo al paese di Poggio di Nazza? Più per Giuliano e Persale. In un Poggio di Nazza i 3 principali, dunque mi ci vuole 3 arbori, 3 essenze. Tre arbori. Tre arbori di macchia, io. A leccia, a castagna, un castagno e un pino. Ne manca uno. A leccia no, ma buon, penso che non potremmo accogliere la risposta perché c'è quarcio oppure suora. Ma buon, leccia suora. Allora, accogliamo la risposta, allora. Non per. Ah oui! Gli amoni ambienti nella riserva di Scondula, come si chiama? St'isola dove si povera una torre. Nella riserva di Scondula, come si chiama? St'isola dove si povera una torre. No. L'isola nella riserva di Scondula in due si può vedere una torre. È una risposta sola o è un'altra lì, no? No, non è mica Porto non è mica un'isola. E l'isola di, allora, qualche sia mi può Gargalo o Gargalo? Ma Gargalo è... Che è Gargalo, non sa più mica? Vabbè. All'università, mica giochiere, Arte, sì. Allora, i punti, a chi ne siamo? Castanice e arte, dopo abbiamo un punto, Castanice e arte. L'arte in Castaniccia, che è così ricca, quale si incaricheggia di riabilitazione di un convento di Cervioni? Quale vuol dire chi istituzione? Quale si incaricheggia di riabilitazione di un convento di Cervioni? Dunque di un'istituzione, No, mica una socio, una comune, una collettività territoriale, quale? Due, ne abbiamo accordato 2. No. E a Costa Verde chi è? La comunità di comuni di Costa Verde, vabbè, allora, continuiamo. Annuncia i punti, io non so mica contare così. 13 per Castaniccia. Ma 13 pa Porguglione. 14. E gli altri 1 e 1, 3 punti in 3 regioni differenti. 10, scusami, dico un punto giallo, piccolo. Balagna o Capigorzu in arte. Balagna, se vuoi abiliti innanzi a me, Ramiretti, fa piacere.
in bagno, dunque, in arte. Come si chiama un liuteggio? Un liutaggio, le luthier. Come si chiama un liutaggio balanino originario di Pigna? Ugo Casalonga, bravissimi. Continuiamo. Pigna, di Pigna e Curbara, Shokunabara. Conosci che? Pigna e Curbara, Shokunabara. Società Castagniccia, se voi rispondete ti vinto. Che è un punto di vittoria. Quanto ne avete? 14 in Castagniccia. Dunque manca un punto, se voi rispondete bene avete vinto. Non è mica per mettere la pressione, eh? Dunque è una questione importante in società. In società volete vincere. Qual è il prodotto identitario di Cervioni che indiena una fiera al mese d'agosto? Anucciola no, è stato un match magnifico. Ha vinto l'università ma ha avuto assai giochiere c'era una mano data qui che mi domando a Pinuccia se c'era il... Dunque felicitiamo quanto la squadra di Giulio Antolini a Iacina e la squadra di Uvenuseto che hanno partecipato con assai qualità. Bravissimi, avete vinto. Dunque compiamo qui a Iustra e ci dimmo tradizionalmente in questi casi qui medo un entrando e ringraziamo a tutta la squadra qui e a Cascetta di i 5 Gabardoni. Ringraziamo.